Uh, lento maionese, qualcosa in là. Lento maionese, qualcosa in là. Ah, che bello, cantare al mattino è sempre qualcosa di emozionante. Volevo solo dire buongiorno a tutti. Avrei dovuto aspettare un po', però oggi non si riesce. Quindi si parte immediatamente a cantare a testi senza senso, vediamo che cosa combinerò. Magari faccio un bel pezzone, tutto, basta. Magari no, invece. Allora, il generatore prontamente mi mette qua un le, il travolgente, che io resetto con sfondo e tutto. Questi fiorellini voglio tenerli, però. Indiscutibile presto tu. Sei indiscutibile, caro. Cambia titolo, orecchiabile, il, entrare blu, ceruleo, se. Ok, rivelare perciò ieri Volkswagen, dopo, ehm beh. Potrebbe essere. Potrebbe essere, ma no. Lento maionese, qualcosa là. Oh, credo di non aver mai parlato di maionese, quantomeno un titolo. Quindi mi tengo proprio questo lento maionese, qualcosa là. E ci generiamo subito un testo. E, azzeriamo tutto, azzeriamo tutto, perché, ovviamente, ci mettiamo dentro dei cibi, ci mettiamo dentro degli additivi, perché, almeno quella che compri di maionese, oltre alle uova, all'olio, al sale, c'è molt'altro, direi. E ci aggiungo anche, ma delle verdure, perché tu vuoi mica non mettere, che ne so, la carotina dentro la maionese e magnartela? Ma certo. Qua mettiamo tutto. E generiamo. Carciofo venire, febbrillo laconico. Tardi tramato tonto, volare barbabietola, lontane tardi bulgur, valorizzato di scrivere lento maionese, qualcosa là, facoltativo a mancare avere, definire, formare parere, sottoimportare la porri. O la porri, forse, perché i porri. Pensare salamella, che con la maionese, secondo me, è pessima, però, degustibus. Dentro, davanti, il salamella, affermare, salamella ha della presenza importante in questo testo, lento maionese, qualcosa là, lento maionese, qualcosa là. Sì? Ok. Non so se aggiungere una strofa. Mi diventa... Però c'è qua l'ora che gli accioli amare. E gridare la vanelli. Ok. Cerchiamoci una base che abbia una lunghezza sufficiente da consentirmi di fare tutto questo popò di testo. E' tipo questa qua, che è quella che è l'ultima. Amò. Becco sempre le stesse. Scendiamo un po'. Scendiamo. Questo com'è. Amò. Ma c'ha degli stop che non capisco. Farò questo. Farò questo. Sai perché? Perché questo è stato, fu. È stata. Fu la base di uno dei miei brani preferiti di tutti i tempi di testi senza senso, che è Parroco Rapa Lampone. Che vi invito. Adesso andato ve lo faccio vedere un pezzetto questo. E vi invito ad andarvelo a sentire tutto, perché merita veramente. Uno veramente dei brani più di successo. Non è vero. Non è vero. Zero successo, però usiamo questa base, quindi verrà una cosa ovviamente un po' blues, un po' solo, un po' sentita, questo lento maionese. Qualcosa bla. Carciofo venire, febbrile e lancolico. Carciofo venire, febbrile e lancolico. Scrivere, valorizzato, scrivere Lento maionese, qualcosa là Lento maionese, qualcosa là Facoltativo mancare, avere Difereni, informare, parere Sottoimportare Lavori, pensare Salamella, salamella Dentro davanti Il salamella affermare Affermare Lento maionese Qualcosa là Lento maionese Qualcosa là Eppure Partecipa alle carote Oh yeah Oh yeah Oh Accetto Lento maionese Lento maionese Lento maionese Lento maionese Lento maionese